salve amici oggi ho deciso di farvi proprio una bella sorpresa infatti vista la loro cortese disponibilità oggi sono qui nel mio garage con eros benvenuto eros e tutta la sua band al completo salve ragazzi o te ha portato anche le coriste dimmi eros si ora glielo spiego perché siete venuti qui loro sono venuti qui per farvi gli auguri di natale cantando una bella canzone insieme a me la bella canzone che parla del natale quindi sono arrivati in mattinata e poi si sono sistemati abbiamo passato un po di tempo e ora siamo venuti a registrare il video e sì bisogna che vi dica una cosa me lo chiede eros e cioè avrete già capito che loro non li potrete vedere in video è perché ci so c'è la questione dei diritti d'immagine per cui non possono fare i video privati e quindi in video potrete vedere solo me durante l'esecuzione però li sentirete e sentirete anche il loro valore no infatti la band è costituita da grandi musicisti in particolare io apprezzo Joe al sax ciao ciao che con i suoi ultimi fa venire i brividi non so se l'avete già sentito nel video che ho postato sul mio profilo facebook la scorsa settimana in cui sono a imagine craze andatelo a sentire e poi ha un cognome che è tutto il programma si chiama leader e quindi è leader dei sassofonisti leader del sax e quindi noi siamo venuti qui e siamo tutti sistemati siamo pronti bisogna che tom sbaglio sbaglio sempre il batterista si chiama thomas ma voi come lo avete soprannominato ton tom e quindi mi sbaglio anch'io bisogna che tom ci faccia l'intro e poi partiamo ecco anche di tom ho postato un video qualche giorno fa di una sua esibizione da solo datelo a vedere perché anche lui è bravissimo quindi tom se sei pronto da c'è l'intro con i tom la notte vista da qui sembra bellissima la notte vista da qui sembra bellissima stelle che accendono il blu quanta luce c'è e chi ti una le luce che non si spengono mai oggi è un giorno speciale il Natale è sempre così dimmi perché è Natale ma pace non c'è un Natale ma il senso qual è il saluto formale non è come amare quanti sogni fanno gli uomini che un giorno vanno qui o un Natale se vuoi quello vero che ti è mio di noi dentro di noi La neve che cade qui, mi sembra candida, ma nel silenzio che fa, c'è una guerra. La neve che cade qui, mi sembra candida, ma nel silenzio che fa, c'è una guerra. La neve che cade qui, mi sembra candida, ma nel silenzio che fa, c'è una guerra. La neve che cade qui, mi sembra candida, ma nel silenzio che fa, c'è una guerra. La neve che cade qui, mi sembra candida, ma nel silenzio che fa, c'è una guerra. La neve che cade qui, mi sembra candida, ma nel silenzio che fa, c'è una guerra. La neve che cade qui, mi sembra candida, ma nel silenzio che fa, c'è una guerra. La neve che cade qui, mi sembra candida, ma nel silenzio che fa, c'è una guerra. La neve che cade qui, mi sembra candida. La neve che cade qui, mi sembra candida.